Manco grazie, ma vaffanculo allora Vi chiederete ma perché questo ragazzo con un pennello sotto il cappello ha cambiato la felpa? Perché? Perché son tonto, mi son sporcato, son tonto, ok? Vieni, guardate, via Emilio, fa, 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 Emilio, fa Amicone grande, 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 io, chi? Io Come fa il tacchino? Come? Vuoi comprare un acquario? Non è l'acquario, chi? L'acquario, la vera netta che ci vuoi mettere, sono le gambe rette I gambe rette ci vuoi mettere? Ma chi è carico? Io Chi? Vabbè, vabbè Ti vorresti conoscere tu? Toretto e Morano Sei carico o no però? Vabbè, vabbè Vediamo se gliela fa Ma basta, non se ne può più Adesso organizzi anche i compleanni, ma che sei diventato? Sì, sì, sì Eh? Ti sei diventato? Di qualcosa L'animatore L'animatore? Sì Sì, io di te Eccolo È uscito il video della gallina Tu l'hai visto? Com'è il video della gallina? Bello Eh? È un nonno che smadonna Ma perché metti gli occhiali lassù? Fate così, papà Nemmeno grazie per il pranzo mi hai detto Ma va, ci mancherebbe Grazie per l'ho pagato io, porco tu Ascolta, ma la partita è domani, come mai c'è la sciarpa del Milan? Roba di fiori qua, non è roba di Milan Qua è il grande Angelo da? Da Lampedusa Da Lampedusa, incredibile, saluta nonno Così Ciao, Pausto Grandissimo parcheggio, eccolo, venite a trovare Angelo Numero uno, grande Angelo Ciao, ciao, ciao Meglio, meglio Da Lampedusa, Angelo Vieni a trovarmi qui a parcheggio Meglio, un po' più convinto No, non è che mi... Un po' più convinto, vai, vai Nonno Fausto, mi vieni a trovare qui a parcheggio Grande, così, bravo Numero uno Ma vaffanculo Il casello, cinque minuti fa Adesso arriva il casello Torino, tutti i caselli, oh Boh Sì, già, tu che dici, eh? Quanto stai bene, ora quanto sei bella Eh? Fa il rottino Oh Brava Non ce l'ho mandato, affanculo Ne euro e cinquanta Vabbè, dai, per il caffè c'è sta C'hai capito? Prima gli paghi il pranzo sul casello primo a 16,80 euro Milano-Torino E poi gli paghi il caffè a 1,50 euro Capito dei caselli, caselle Caselle So a Torino caselle Quindi nella vita tutto, tutto, tutto torna Poi commento il messaggio che mi aveva mandato sto coccodrillo Raga, mi dà gusto Il telepass non lo fa Vodi lì Prendo, ritiro Grazie E vaffanculo così, diretto Arrivato allo stadio Comunque si fa prima A uscita Alcatraz che è entrato dentro lo stadio 60 con Anematore Massimiliano Con il numero 36, Mattia Beri Dai, Matti Un treno in fiamme Eccolo Simone Io te l'ho preso fuoco Perché gli interisti li ha messi qua, vero? Gli interisti lo stanno un po' più su come la classifica Vabbè, si può Ma che si fa? Come affrontare una partita, eh? Questo è VAR, eh? L'ho sentita, eh? Ammonito C'è Ambarabà Dov'è? Cici E cocò Guarda l'amico mio Guarda l'amico mio quanto è bello Guarda Guarda quanto è bello l'amico mio Il ragazzo per fare una foto Apre Whatsapp Amore mio infinito Lo mandava la ragazza Ma che cazzo c'è? Leopardi Porco carne Ma come si fa? Amore mio infinito Simo, fate rispettare dai Bella, pronta Simo, no Fate rispettare, Simo, dai Fate rispettare, fate rispettare, dai Dai, che sei delatina Sono una vagina Sono una cartina Non c'è bello Eh? La sinistra siamo solo io e te Siamo di soli Ripeto attesto Ripeto attesto Siamo un po' che è comprando i matti Grande Daniele Serata Gaia Seratina Gaia La Gaia Eh? C'è anche i grandi Daniele Regalo Devo leggere pure il letterino Sì Leggi, leggi Ecco i guanti che ti metti Eh guarda Provali se ti vanno bene No, però la busta La busta mi metteva bene La busta, beh Il regalo mio è questo Guarda se ti vanno bene Sono piccoli Sono piccoli Le avevo chiesto per Mamma mia Ma questo è il lattice importante Sì Mamma mia Ma te stanno bene Oh Sono i tuoi Di prunello Non scherzi dai L'avevo capito No Ne hai visto No Ne hai visto No No Grande numero uno Ciao